Questa mattina siamo venuti qui a Trieste, nella sede del Consiglio regionale, per consegnare al Presidente del Consiglio regionale, Franco Jacob, la nostra raccolta firme, una petizione regionale che ha raccolto 620 firme di cittadini di tutta la regione, proprio nella volontà e nella ferma convinzione che la sesta cava nel nostro territorio Remanzacco non deve essere fatta. Tutto questo nasce perché la nostra amministrazione comunale ha dato l'ok agli estrattori, agli scavatori, per costruire la sesta cava sul nostro territorio. Una cava che corrisponde a 32 campi di calcio, per dare un'idea, con 14 metri di profondità, con un disagio ben comprensibile ambientale che potrebbe durare all'incirca altri 30 anni della nostra storia e del nostro territorio verde. Questo progetto, tra l'altro, si inserisce in un contesto regionale che ci vede come una delle poche regioni che ancora non è dotata di un piano regionale dell'attività estrattiva. Non sappiamo quale sia il fabbisogno regionale in termini di ghiaia e di quantitativi di materiali scavati e questo, capite bene che in un contesto di evidente recessione economica rimane un grosso dubbio e un grosso deficit della regione. Il presidente Jacob ci ha inoltre rassicurato sul fatto che la petizione verrà quanto prima trasmessa alla commissione consiliare competente per avviare una discussione approfondita e generale sul tema.